Oggi impariamo 20 parole italiane relative alla strada. Guarda il video fino alla fine perché sono sicuro che ci sono parole che non conosci. Il semaforo. Il semaforo. Il semaforo. Le strisce pedonali. Le strisce pedonali. Le strisce pedonali. Il pedone. Il pedone. Il cartello stradale. Il cartello stradale. Il cartello stradale. L'autostrada. L'autostrada. La fermata dell'autobus. La fermata dell'autobus. La pompa di benzina. La pompa di benzina. La pompa di benzina. La pista ciclabile. La pista ciclabile. La pista ciclabile. La panchina. La panchina. La panchina. Il lampione. Il lampione. Il lampione. La galleria. La galleria. La galleria. Il marciapiede. Il marciapiede. Il marciapiede. L'incrocio. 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 La rotonda. La rotonda. La rotonda. La rotonda. L'autovelox. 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 La carreggiata. La carreggiata. La carreggiata. La carreggiata. La corsia. La corsia. La corsia. La strada urbana. la strada urbana. La strada urbana. La strada extraurbana. La strada extraurbana. La strada extraurbana. La multa. La multa. La multa. La polizia municipale. La polizia municipale. La polizia municipale. Allora, hai imparato molte parole nuove? Scrivi nei commenti quante parole nuove hai imparato. Noi ci vediamo nel prossimo video e mi raccomando iscriviti a questo canale e attiva le notifiche così non ti perdi neanche un video. Ciao e alla prossima da Manu e Italy Made Easy.